Mele e Rivarolese, gara che varrebbe play-out, troppi punti però sulle ultime due posizioni. Allora quella dell'entroterra voltrese diventa una sorta di sfida tra deluse del campionato, che inizia però con uno dei più bei gol della stagione. La prima immagine di Alessandra Vaccari, infatti, la rovesciata con cui Ciamarughi porta in vantaggio i padroni di casa al minuto 22 del primo tempo. Non da meno la risposta ospite, che arriva dopo soli 5 minuti, con la conclusione al volo di Gabriele Baratta, che vale il quasi immediato pareggio e fa il paio con l'azione del 32esimo minuto, che è quella che porta in vantaggio la formazione di Mineo. Guarnire dal fondo, il controllo errato di Di Franco diventa un assist per Bellotti, che realizza la rete del sorpasso. Nella ripresa due episodi che condizionano la gara. Il primo è datato 55esimo ed è questo rigore assegnato al Mele per un presunto tocco di mano in area. Dal dischetto Oliveri spiazza il portiere, fa 2-2, presunto anche il secondo intervento a metà frazione, che genera il secondo rigore di giornata per i padroni di casa dagli 11 metri. Ancora Oliveri, che questa volta va centrale e completa doppietta e controsorpasso. Alla mezz'ora, e con la Rivarolese furiosa col direttore di gara, arriva anche il gol del 4-2 con la punizione di Vergari, che coglie di sorpresa l'estremo ospite. Vince il Mele tra le polemiche.